Grazie a tutti Per Roma e per l'Italia, vincendo per l'acqua! A canzoni! Un passo amato! Un bel giro, un bel giro rosso, il giro il giro il giro il giro il giro, il giro il giro il giro il giro! Il giro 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 il Non è che forno, non è che forno, non è che forno, non è che forno. Vai alla fine di mezzo. Ma è che la fine di mezzo è l'amore. Vincenzo, vincenzo, vincenzo. Ma è che forno, non è che forno. Gli fanno solo, non è che forno. Grazie! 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 Sollandestazioni! Grazie! Puong76! Ste squash! Grazie! Grazie! Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.